la finanza in giro, siamo arrivati a Monaco di Baviera, Germania, perché così possiamo confrontare un po' i prezzi. Si parla tanto di inflazione, Europa, Italia, Germania. Confrontiamo. E poi non ho la pretesa di confrontare tutto, ci mancherebbe, ma le cose più basiche sì, e come, tipo la benzina. Partiamo da qui. Ecco, questi sono i prezzi al momento di benzina e diesel a Monaco di Baviera. In Italia, mentre vi parlo, la benzina verde fai da te costa 1,88 € al litro, servito 2,02, il diesel fai da te 1,92, servito 2,06 € al litro. Il carburante costa tanto e questo lo sappiamo, quindi un'alternativa valida sono i mezzi pubblici. Andiamo in metropolitana. O meglio, la U-Bahn, Untergrundbahn, connessa con il sistema della S-Bahn di Monaco, il servizio ferroviario suburbano. Per questo, per il prezzo del biglietto si fa distinzione. Bisogna scegliere dove si vuole andare ed è valido per una sola corsa all'interno della zona selezionata. Io per la S-Bahn ho speso 1,90 €, ma si parte da 1,40 € e si arriva a 2,80 €. E in Italia? Vediamo cosa succede a Milano. Il biglietto ordinario costa 2,20 €, ma possiamo girare ovunque per 90 minuti. Poi ci sono altre soluzioni, tipo il biglietto con validità di 24 ore, 7,60 € o il carnet da 10 biglietti, 19,50 €. E non potevo non prendere di mira il caffè. Oggi in Italia lo paghiamo in media 1,10 €, centesimo più, centesimo meno. A Monaco di Baviera ci sono diverse misure. Un espresso piccolo costa 2,05 €, quello medio 2,90 €, il caffè macchiato 2,70 €. Poi vabbè, se lo prendi in albergo 3,10 €. E per finire, vuoi non prendere un aperitivo? Una bottiglietta di prosecco di casa nostra mi è costata 9,10 €. Va detto però in aeroporto. Per salutarci sono arrivata all'Englischer Garten, pensate, è uno dei parchi più grandi al mondo, uno dei parchi cittadini più grandi al mondo, insieme a Central Park di New York e Hyde Park di Londra, 373 ettari di ampiezza. E beh, almeno qui non spendiamo niente, neanche una sterlina. Sterlina? Ma sei in Germania? Sì, lo so che sono a Monaco, ma sono giardini inglesi. Ciao!